A CANTO AL LAGO C'è un prato verde, ci sono tante formiche. Le formiche hanno due antenne sulla testa, una formica si spalma la crema sul braccio, un'altra ha gli occhiali da sole ed è sdraiata con le gambe incrociate. Un'altra è sdraiata su una foglia, ha le braccia dietro la testa e galleggia nel lago.